...che tornerai, avendo a me senza te che tornerai, ed è vero perché ci sarà anche il tempo della felicità Dei dei tuoi, avendo a me tantai con i tuoi vari, avendo a me il disaggianto nel tempo Avendo a te per noi, chi torna i campi ti fai qua nel cuore per noi Ehi, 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 e Grazie a tutti. Grazie a tutti.